Ero a casa sua con lui una sera e stavamo parlando e ridendo e mi disse: Aaron, cosa pensi della liberazione delle donne? E a quel punto avevo pensieri abbastanza convenzionali al riguardo e dissi: penso che le donne abbiano il diritto di lavorare e guadagnare come un uomo, proprio come hanno il diritto di voto. Lui iniziò a ridere e mi disse: sei uno stupido. E gli chiesi: perché sono uno stupido? Disse: lascia che ti dica di cosa si tratta. Noi, i Rockefeller, abbiamo finanziato questo movimento, abbiamo finanziato il femminismo. Noi, la Rockefeller Foundation, abbiamo creato gli articoli e le news. Gli chiesi perché e mi disse che avevano due motivi principali. Il primo è che non potevano tassare metà della popolazione. Ed il secondo motivo era che in questo modo avrebbero messo i bambini piccoli a scuola, in modo da indottrinarli in età giovane e dirgli cosa pensare. Li avrebbero divisi dalla famiglia. In questo modo i bambini avrebbero iniziato a vedere lo Stato come la loro famiglia.